Anime vaganti Falla e sotto il cielo Della mia luna Respirerai polvere di stelle Omaggerò la tua presenza Con la mia grazia Disseterò il tuo cuore Con la mia essenza Riscalderò la tua anima Con il mio ardore E al centro del mio spazio Senza mura Danzerò con il tuo corpo Musiche ancestrali Di sinfonie Un tempo a teccare Ma con note nuove al tuo cuore Colmerò le tue paure Con il mio amore Asciugherò le tue lacrime Con la mia energia Ubriacherò la tua mente Con il mio delirio E mai più i tuoi sensi Riclameranno altri nomi